poesie e aforismi il cielo ride un suo riso turchino benché senta l'inverno ormai vicino il bosco scherza con le foglie gialle benché l'inverno senta ormai alle spalle ciancia il ruscello col rispecchiato cielo benché senta nell'onda il primo gelo è sorto a piedi un pioppo ossuto e lungo un fiore strano un fiore a ombrello un fungo